Buongiorno Agrigento. Non solo uno slogan o un augurio, ma la consapevolezza che dal 1° giugno prossimo la città volti regolarmente pagina. È lo spirito che anima e guida la candidatura a sindaco di Lillo Firetto, che dopo l'esperienza a Porto Empedocle intende misurarsi con il capoluogo. Oggi, ultima domenica di campagna elettorale, ha riunito le sue truppe per una convention al Cinema Astor alla presenza di tutti i candidati delle 7 liste che lo appoggiano, di sostenitori e tanta gente comune. Cioè, credo che quello che serve ad Agrigento oggi è avere una visione di città, non programmi appiccicati per sentito dire, messi lì senza, che non sono figli di un ascolto di una città che invece va pensata e va costruita in una maniera complessiva e integrata, non a spizzichi e bocconi. Questa è credo la grande sfida che abbiamo davanti e credo che abbiamo idee chiare. Tutti quanti sono venuti qui a animare questa campagna elettorale candidandosi, sono già parte di un sogno e noi stiamo lavorando anche per quelli che lavorano a denigrarci, quelli che invece vorrebbero uccidere il sogno, che ormai è partito e quindi non si ferma. Ecco, si aspetta magari qualcosa di negativo questa settimana, dei altri colpi bassi? Ma più di quello che è successo cosa dovrà succedere? Invece qualcosa di positivo riguarda le personalità che quest'oggi sono qui. Abbiamo visto Alessandro Cecchi Paone e Sebastiano Lo Monaco, personalità del mondo culturale e artistico che appoggiano la sua candidatura. Ecco, un valore aggiunto a questa giornata. Senti, Cecchi Paone l'ho incontrato per la prima volta nella mia vita ieri sera, perché è amico di un candidato in consiglio comunale. È venuto qui amico di giornalisti, amici comuni e ha detto delle cose che mi hanno molto colpito, lo ringrazio. Poi Lo Monaco è un carissimo amico di sempre, quindi sono tra gli amici, ecco.